Ormai volare è sicuro Tenisula 2549 autorizzato a rullaggio al punto attesa Rilassante, normale, ma su un aereo così Non ci siete mai saliti Dovresti spiegarle meglio in che consiste l'avaria Dimmelo Non glielo dire Sono sensitiva, ho dei poteri Non funziona un carrello di atterraggio In questo viaggio succederà qualcosa di molto grosso Che ci toccherà a tutti Sento Ti trovo al momento sbagliato No, no, per niente, mio Dio Quando arriveremo in Messico andremo a denunciare la compagnia Peninsula e tutti voi altri Ti chiedo solo di intrattenerli come sai fare Anche i passeggeri sono drogati I piloti non dovrebbero prendere niente, eh? Che ce l'avete messo in questo cocktail? Bottiglietta di champagne? No Succo d'arancia in bottiglia? No Uno schizzo di gilleme? Il tutto mescolato con un overdose di mescalina Mescalina? Ho sentito che oggi smetterò di essere vergine Tu sei ancora vergine? Sì Ma se a Benito piaccio io E io E io Lui è bisessuale e ha una storia con me Chiudi la bocca C'è un petito? I'm so excited And I just can't hide Oh I'm about to lose control And I think I like you